E l'alba spuntò di Carmen Marchesi. Aveva vent'anni, poco più. Amava le cose belle e sane della vita. La realtà, la disponibilità, il rispetto delle altre persone, la musica, lo sport. Gelile d'anima e d'aspetto. Il sorriso costante sulle labbra rendeva ancora più bello e luminoso il suo viso. Era un giorno di festa per tutti e in particolare per chi era nelle fiori della vita. Quel giorno, lui voleva vivere più intensamente dall'alba alle stelle, dalle stelle, all'alba. E l'alba, con l'aurora, dipingendo il cielo di rosa, spuntò. Ma, d'improvviso, una nube oscurò il cielo sbarrandogli la strada e arrestando per sempre il suo cammino. Arrivò un vento forte a spazzar via la nube. Un soffio scese sulla terra, portando il ragazzo su, su, volto in aria, fra i colori più belli del cielo. Grazie Arturo Curà e l'altrizio della presia.